prigioniero 1907 ho nostalgia di gente del mio stampo non sono solo lo so sono circondato da volti amici ma ho nostalgia di gente del mio stampo questi vendono i nostri quadri beh non mi riguardano mi sfiorano appena un lembo ma non mi toccano è divenuta la mia vita una sola fiamma che non trabocca dal focolare nel mio cuore o si nasconde sotto le ceneri per te te e chi per primo giunge dalla stirpe dell'anima mia poiché ho nostalgia di gente del mio stampo e il volgo non mi tocca ho nostalgia di gente del mio stampo che sa e sente e respira il bello e l'arte ansioso cerco con generi di spirito e li travo soltanto nelle ombre quando loro vengono gonfi di potenza daemon quasi calone dice coleridge bellezza è soprattutto un richiamo dell'anima sono loro che mi chiamano turbinando nella nebbia dell'anima mia muovendosi verso di me forti d'antica magia eppure ho nostalgia di gente del mio stampo e incontrare vorrei i miei consimili in carne ed ossa portatori del segreto tutti coloro che con rara mestizia pur sprezzando il mondo a tutti son benigni miei compagni conosco la gloria di chi spazia libero ma voi per lo più mi nascondete con me solo di quando in quando avvampando per amore speranza bellezza o potere tornando poi a covare nel dormiveglia e non ci sfiorano lecchi del mondo o miei compagni da alcuni si separano mari vinacei e blu zaffiro sotto gli strali d'argento del sole e dalla spuma spezzata dalle prore altri sono accerchiati dai colli dalle colline a oriente mentre noi qui siamo presi dall'umida pianura non di meno l'anima mia canta su e siamo uniti sì tu e tu e tu e tutta la mia stirpe sempre cara al mio petto abbraccio perché vi amo come vento gli alberi che ha cura dei petali e delle foglie e incita il canto fra i rami che senza di lui tremuli sarebbero ombre mute dove nessun cielo sussurrerebbe di come più oltre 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 c'è